Sì Dani Dani dove stai? Dani io? Dani io? Dani Ma non mi dà paura Ma che stai facendo sotto la coperta? Sai mantenere un segreto? Vedo la gente ancora in vacanza Ma com'è possibile? Niente meno stare un mese giugno inverno Ma quando ha soldi d'era? Ma che lavoro fanno? Cosa sei? Ma devi... e via Giacciata rega non so bene niente Catti ne appicciamolo qua No, aspetta Che è stato? Ah ci sbagliamolo in coppa corretta Ma proprio che parla così? Ma me ne hai piangere? Mi chima la vacca Non mi hai rimasto le pere d'era Giuseppe! Giuseppe! Ma voglio comunque ci hanno divertito troppo a stagione Ma l'anno prossimo l'ho ammaffanata ora Mi sono piaciute tantissimo le corse con le moto d'acqua Queste pure vengono a nuovo eh A me è piaciuto quando abbiamo fatto snorkeling Che? Snorkeling? Eh che re! Oh quando mi guarda venisci sott'acqua Mamma mia tu se si sembra solito Tu però ha mangiato troppo a stagione È pure babuta Mi ha fatto proprio schifo Guarda caca panza Ragazzi da questo preciso istante bisogna partire con una sana e leggera alimentazione Mamma mia tu hai detto palito Come sto c'è l'amento duro Magari è un peccasso Quindi da quanto qua? Mamma mia amore non vedo l'ora di ritornare dalle vacanze Devo assolutamente andare a fare un po' di shopping Magari chiamo Salga così mi accompagno Poi devo riprendere subito tutte le mie attività Non so se Zumba però quest'anno fitness Forse Pilates Poi guarda qua quando andate dal parrucchiere secondo me Guarda stia la pillola ma era una pazza Amore ma mi stai ascoltando? Amore ma guarda caca come è possibile Che sto svelicchiano? Io te l'ho detto che si dovevi mettere la crema della tante Che va male C'è guarda caca se ne ho la pizza Sto perdendo l'abbronzatura Ma che è l'oro? Guarda caca Ma se ne ho la pizza Ma pure accadere Ma che sta succedendo? Ma che sta succedendo? Ma che è accadere? Che è? Sto svelicchiano Per quindici giorni non rispondo Non rispondo a nessuno Aspettare un messaggio avvocato Pottino gli ho mandato una mail Risponda bene possibile Sono in ferie Se ne parla tra quindici giorni Non rispondo Lavoro, lavoro Non mi fai Non mi fai Non mi fai Dammi, che è l'abbronzatura Si ma buona tonco Dammi l'abbronzatura Ma che male Ma la sto togliendo? Ma la sto togliendo? Amalì Si ma Adengo ciò pronto Mamma mi voglio e che mangiato? Caffè? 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 Si però mai senza zucchero Sto a dieta Caffè? Si